Si torna al panico, però piano. Sosteggiai il bicchiere con un ghigno, mi sentivo di nuovo Galoff. Ed Eva Kiss al mio fianco, la mia venere, con la dolcezza di una piccola straniera. Con la provocazione di una donna infernale, le mani sfoderate come armi, un'amazoneta ai seni bianchi, Eva Kiss. E il veleno in corpo, il sudore dei fiori, la miscela perfetta di angelico e demoniaco. Occhio alla risposta, eh? E come due ebeti sulla cima del Parnaso, io e Lenny a subire, a sentire il tocco, il ritmo cadenzato alla perfezione. A un tratto diventai una sola cosa con quel tu, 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 ma anche con quelle dita sottili di carne di avoglia. Fino all'acme del piacere, una sola cosa con Eva Kiss. Io e Lenny eravamo le batterie, lei era il cavo elettrico. E lui ci fu.